complimenti ragazzi complimenti per rovinare la live di un paolo cristo bravi bravi complimenti bravissimi siete orgogliosi di voi stessi figli di puttana bastardi stronzio ticoli di merda possiate morire di un cancro di un possiate morire di un cancro guarda pesantissimo il paio impossibile da guarire e adesso devo sentirmi qui la porta non lo portano loro non lo porto io basta sì certo da me come no ci ho provato per due anni ci ho provato adesso basta